Guardate un po' che bello Santonato 1708 Non si può uscire di casa Finestre chiuse, temporali Mamma mia Ragazzi qui ci fanno un America's Cup Se sentite il casino sono chicchi di grandine Mamma mia Vedete benissimo Chicchi di grandine della Madonna Vabbè della Madonna no però ci sono tutti Mentre lo specchio rende poco Comunque sia Questa è la dimostrazione Che siamo in piena estate 2013 Ciao ciao da Mirko Zebrone